E per augurarvi che siate molto felici. Nicolas! Nicolas, hai perso l'annuncio del matrimonio tra Federico e Delphi, ma ti senti bene? Non ho perso niente. Lo hanno annunciato mille volte, senza mai sposarsi. Nicolas, sei ancora arrabbiato con me. Ti ho detto tutte quelle cose perché ti voglio bene, perché... Va bene. Vorrei farti capire... Mi capisci? Va bene, non sono arrabbiato, va bene. In realtà, io vorrei... No, va bene. Paloma! Ma tu sei qua? Cos'è successo? Sono venuta... Sì? Sono venuta per scusarmi. Mi sono arrabbiata ingiustamente con te. Sul serio? Dici sul serio? Sì. Tu sei... Sei molto buono con me e... So che non mi inganneresti mai. Ti voglio tanto bene, tanto. Anch'io ti voglio bene. Sì. Non è che sono pentita di aver detto a Federico di sposarsi con Delphina, ma quando lo ha fatto ho sentito una stretta allo stomaco. Ma questo è essere estinto di sopravvivenza, Florisienta, perché testolina tua pesare una cosa e cuore florisientoso sentire un'altra cosa. Non è vero? Flor, tu sei pazza. Come hai potuto regalarle Federico? Ma sei stupida. Maia, dovevo farlo, è così che deve essere. Per rinunciare a Federico, per quella strega è giusto? No, quella strega è mia sorella, Maia. È stata male ultimamente per... E poi voleva uccidersi. Sì, ma potrebbe aver finto. Se tormenta Sofia in quel modo, cosa mai potrà riservare a te, Florenzia? Piccola vera ragione. Anche se stregona mascherarsi da sorellona, resta stregona. Ma io spero sempre e forse cambierà. Abbiamo lo stesso sangue nelle vene, capito? Ah, Florisienta, perché sei così credulona? Perché dovrebbe mentirmi? A quale scopo? Perché è una strega e le streghe non meritano fiducia. Bene, bene. Smettila lì. Cosa c'è? Cosa c'è? C'è che mi sembrate due carciofi. Florenzia, quando finisci di giocare, vieni di là, che ti aspettiamo per cantare. Perché fa così? Perché sì, perché non crede alle buone intenzioni di... Perché sei qui e non da mia sorella? L'ultima cosa che voglio in questo momento è andare... Tu desideri di stare con mia sorella, non mi importa se ti va o no. Se non vuoi farlo, vedi di sforzarti. Adesso va e sta con lei. Me ne vado, perché mi stanno aspettando. Bene, facciamo cose moderne, così, tanto perché vi divertiate. Sì, dai. No, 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 qualcosa di più romantico, più adatto alla situazione. Certo, romantico. Romantico? Bene, Franco, cantiamo Venami. Bene, dai. Bene, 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 bene. Bene, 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 bene Venomi Bravo! Bravi! Bravi! Grazie! Grazie di tutto! Grazie! Santo cielo, vorrei sapere perché sono così stupida! Prima dico a Delfina di sposare Federico, poi dico anche a Federico di tornare con Delfina! Ma se vedo che si baciano ho un trauma, ma che cosa mi succede? Alberello! Alberello, ti stai seccando? No, no, ti prego per favore, fatene venite, fate qualcosa per favore! Non lasciatemi, vi prego, non andate via! Abbiamo compiuto la nostra missione! Hai ritrovato la tua identità e ti abbiamo aiutato a trovare il tuo principe delle fiabe! Ora devi continuare la strada da sola! No, ma io non posso perché ho bisogno di voi, siate le mie migliori amiche, non abbandonatemi! Apri le mani, Flora, e prendi queste foglie che ti stiamo per lasciare! Con ognuna di loro potrai chiamarci quando avrai bisogno di parlare con noi! Tre! Ne lasciate solo tre, ma vi chiamo sempre e datemene di più, non siate taccagne! No, a partire da adesso ci potrai chiamare solo altre tre volte, solamente quando non saprai come fare per ottenere quello che stai cercando! Mi state punendo? Ti stiamo aiutando a crescere! Adesso sei tu che devi prendere le tue decisioni e lottare, fino a trovare la verità! Pronto, Lorenzo! So per chi è la festa, è per Florenzia! Sono tutti molto felici di essersi ritrovati una sorella! No, non l'ho scoperto! Senti, cambia tono, Lorenzo! Queste me le paghi una per una! Mi sono stufata, io sono tua sorella, non una schiava, eh! Tu sei la sorella di Lorenzo! Sì, e come vedrai, non sono cieca, che belli orecchini che hai! Adesso vado a... A chiuderti la bocca! Perché se dici qualcosa, tutti quanti sapranno che cosa ti lega al mio fratellino! Qualcuno qui ha qualche problema! Qualcuno qui ha qualche problema! C'è se chiede con passione! Algo queda en este abollado corazón! Viva come vivo! Dando vueltas in caminos!